Seu tornato sempre con ella TV, sempre in su villaggio de sa Sartiglia di Aristanesi, seu in tempo de Carrasegare, si da ricordavo, seu con un altro amico Lollaeso, poi seguire a regionai de s'opera de Piero Frau de Sistrumpa, pubblicavo de sa Alfa editrice. Tonino Busso è un politico sardista appassionato, mai fino a un autore de cosa sardas, de Dogna Genia. Poi ne approfittavo di questa presenza cosa sua, per ragionare di si strumpa, di si importo, che vuol tenere questo libro con la cultura sarda. E tanti pensa a Tonino. Grazie a Ivo, possiamo narrare che proprio grazie a questa casa Alfa Editrice, fondata dai tempo fa, da Gianfranco Pinna, scrittore in lingua sarda e giornalista del giornale e di rivista in sardo e tutto, quando su sardo di pago praticato in si stampa, come questa casa editrice ha tenuto la possibilità di pubblicare medas operas in sardo e tra le altre proprio quest'opera è unica di un sport trasosproso antico che esiste in Sardegna che è si strumpa. Si strumpa che è un sport che vitti morinde in sos anni 60 e 70 e tanto un gruppo di persone de Olollai, de giovanos, l'hanno tornato a ponere in vigore. E come è praticato meda e a forza di tempo l'hanno pure sparte di fondi torra in Sardegna con garas e campionato e a sa fine Piero Brau, che si sta presidente della federazione di Sistrumpa, ha fatto il suo libro per documentare in paragolas, in italiano e in lingua sarda, ite che narrare questo sport principale dei sardos, chi sono sardos che vinti ir mentigende de su tutto. E dunque ha cominciato dai come si praticava un tempo, quando vi pitti questo, come lo praticavano sor mannos, sor babbos, sor mannoesi, sor sardos antigos, tornando in seguito in si storia vinas a suo periodo nuragico addirittura, quando ha mostrato, e le possiamo buscare in una fotografia del suo libro, un brunzito nuragico che si zappava da inuta in ube veste duoso homines gerrende a si strumpa. Gerrende a si strumpa. Dunque, questo libro è una rievocazione di questo sport principale della Sardegna e tiene la bellezza di essere descritto bilingue, in sardo, in lingua sarda e in lingua italiana. E lo possono comprendere sia quelli che questionano e praticano gallo su sardo, sia quelli che non lo praticano e che erano invece a lo leggere in italiano. Ascolta Tonino, ma in ambiente dei Guerradores, questo libro ha girato, punti contento di questa pubblicazione, tu conosci? Sì, lo conosco che in Uve l'abbiamo presentato, pare con Piero Brau, che siamo in trattamo ormai, siamo amigos. In servidas in Uve l'abbiamo presentato, presentando il libro, abbiamo presentato pure lo sport. Cioè, pare che noi sono bene pure, sono guerratori a si strumpa. E dunque, sono appassionati di si strumpa. E dunque lo conosco in suo libro, isso pure in un certo senso indirettamente hanno contribuito spiritualmente all'uvagere, che a me dar modo di narrare, me dar modo di vagere, zuni di narrare in lingua sarda, zuni riportausi il suo libro e si evagano riferimento a si strumpa. Per narrare che una cosa è speleosa, è guerrosa, è mala a risolvere, si nada la semur guerrande a mano a chinzu, e este un modo di guerrare a si strumpa, oppure su tale, è proprio guerrande e l'erguerrande a si strumpa, che renarre che ervagende una guerra, cioè este proprio ponende che tutte le forze spovaghere una valentia, e scomente che sia grande a si strumpa, cioè è un modo sotto metafora di narrare
che si strumpa est una guerra manna. E dunque tutti sono lottadores, sono appassionati a bere, a parte chi li spiega da sfogliare sul libro, che aver medar fotografias de esos campionatos in cui si possono identificare pure, vinas a protorrare a bere e che a narrare si strumpa tempo fagede e a sos tempos chi l'hanno praticata in sas palestras. Ascolta Torino, la senti, mo si strumpa tu e invece sei te sei preparando, studiando, scrivendo questo tempo. Ma posso narrare che ultimamente in questo tempo sto scrivendo dei steddos di astronomia pure in lingua sarda, che come noi ammentiamo l'astronomia dei grecos, per narrare ammentiamo che ne so, una costellazione che si chiama Orione, so sardos si li vaeddas, so sardos prusumanno di Orione, nana, e chi est questo Orione? E invece sissos li navana sorvacheddos, che erano i bastoni, no? Su da baccalum, e si li vaedavas de sa costellazione del cane maggiore, issos pure dessa costellazione del cane maggiore, no? E chi endeste questa costellazione del cane maggiore? Invece Sossardo li navano su truvadore de sorvacheddos. Che che narra su truvadore? Che su truvadore udis a persone chi trovava da sarvervecches, cioè chi la mandava da innantis. E quindi su trovadore del su cane del sorvacheddos, vitti cane maggiore, in cui avessi steddo Sirio, che essi steddo più luminoso di tutto l'universo, su trovatore del cane maggiore, ispinghia sorvacheddos da innantis, e su bello è che lo si spinghia da seconda la tradizione sarda, e secondo la tradizione occidentale, da est cara a ovest, e quindi secondo il sistema tolemaico, e quindi che tutti i sistemi nascono a est e tramontano, come schimus nessi effettivamente non, ma a noi non sparegai, secondo il sistema tolemaico, da est cara a ovest. E questo coincide proprio in questo modo, per narrare che pure i sardos tenivano un modo di denominare i sistemi sardo. Solo se non ormuimos cante, pensamos che non teníamos nulla, che vimos pros poveros adesso che siamo, ma non che siamo gai poveros. Grazie Abbiamo una ricchezza che bisogna di ponere in moto. Grazie a Tonino per questo bello sfuego, si dovrei avere altra volta. E urbosa, a voi spuro, tantos augurios.